Es un pequeño esfuerzo lingüístico, vamos a ver cómo salimos de esta. Estimats amics i amigues, moltes gràcies per la vostra presència en aquesta trobada de la Tribuna Joan Carrera. La Tribuna és un fòrum de 20 entitats cristianes que compartim el desig d'una presència pública de les nostres creences. Concretamente, en mi caso, represento a una de ellas, a Cristianismo y Justicia, que celebró recientemente su 40 aniversario. Es una entidad barcelonesa y somos sobre todo conocidos por los cuadernos. Si alguno no sabe qué es esto, venga después y yo le explico los cuadernos, que tienen una notable difusión. Nuestro trabajo está fundado en la espiritualidad de San Ignacio, en descubrir a Dios presente en todo y en todos, especialmente en los que quedan en los márgenes, en los descartados, como diría el Papa Francisco. La sesión tiene una dinámica bastante sencilla. Habrá una presentación de Nathalie Beccar, de la ponente por parte de Enric Termes, que es el responsable diocesano del Camino Sinodal, y después a las 3 tendremos el debate, la presentación, y en las mesas se encontrarán unas hojas donde pueden escribir sus preguntas que se les hará llegar aquí a la mesa. Chère Nathalie, merci beaucoup d'être aujourd'hui avec nous. Nous vivons une période très intéressante dans l'Église. Les tensions, les conversations, les débats nous montrent que nous sommes encore une Église vivante. En Europe, peut-être pas si vivant, mais encore, on se bat. Mais je pense qu'on peut beaucoup plus partager que le chemin du synode a suscité l'optimisme et l'espoir pour l'avenir de notre Église. Nous sommes ravis de votre présence parmi nous et nous vous remercions d'être venus à Barcelone. Merci beaucoup. Bon dia a tothom i per endavant bon profit. El meu francès és més dolent, per això ho faig en italià. Un trosset, Siamo lieti di incontrarci e di avere tra noi Nathalie Beccar. Benvenuta a Catalogna, in questa città e diocesi di Barcellona. Aspettiamo le vostre parole e il dialogo che possiamo instaurare. Ascoltare e ascoltarci in questo cammino sinodale che stiamo facendo anche qui. Cal traducció? Va. És que jo parlo itanyolo. El primer que quan em van convidar a dir aquestes paraules de presentació, el primer que em va venir al cap i al cor és que el que jo la coneixia de les seves intervencions, no la coneixia personalment, és que és algú que s'ho creu, això del sínode i sobretot això de la sinodalitat, més enllà del càrrec que li hagin pogut confiar. No m'estenc en les dades seves perquè internet ara ens ho explica tot, i a part no sabem si són veritat o és mentida. Nathalie Beccar, francesa, nascuda a Fontainebleau, de la congregació de la Xavier, graduada a l'Escola d'Estudis Superiors de Comerç i després estudis de teologia al Centre Sèvres, molt implicada en la pastoral juvenil, de la qual va ser responsable a la Conferència Episcopal Francesa, participant del Sínode dels Joves de l'any 2020, i des del febrer del 2020, el Sínode era del 18, i des del 2020 soc secretària de la Secretaria General del Sínode, una secretaria que ha perdut el segon cognom dels bisbes. Ara és Secretaria General del Sínode. Si algú no ho sabia, ja sap alguna cosa més i pot anar a dormir. Més que parlar d'ella, la deixo parlar amb ella. Em va arribar a les mans una petita intervenció d'ella, ara fa un any, al Centre Sèvres, en un encontre que van fer sobre
escoltar la veu dels més pobres en el procés sinodal. Parèntesi. És un gran repte que tenim pendent, tant aquí com penso com a sínode de tota l'Església. Llegeixo aquest testimoni. Gairebé arreu del món, els joves i les dones es troben entre els més pobres, entre les primeres víctimes de l'atur, la violència, la pobresa. La pandèmia de la Covid-19 no ha fet altra cosa que reforçar-ho. A la meva missió en una capellania d'estudiants, després com a auditora del sínode sobre els joves i el discerniment vocacional que el papa Francesc va convocar a Roma el 2018, he descobert la capacitat de resiliència que tenen els joves, especialment els més pobres d'entre ells. Viuen realment l'experiència de Pasqua, a través del sofriment, les dificultats, l'experiència de no sempre escoltats, de no trobar el seu lloc. Ens ensenyen una capacitat de resiliència que correspon a la dinàmica de la Pasqua. La resurrecció és possible després de la passió. Al meu entendre, la visió i l'experiència d'una església sinodal correspon a una església humil, que reconeix la seva humanitat, la seva vulnerabilitat. A partir d'ara, el repte prioritari pel que fa a l'escolta de la paraula dels més pobres em sembla que és fer-ne experiència. No es tracta només de parlar-ne, sinó de fer-ne experiència profunda. Vet aquí la bona notícia. La bona notícia és anunciada als pobres. Una creativitat d'aquest tipus es va expressar durant el sínode sobre l'Amazònia, celebrat el 2019. Va permetre una escolta real dels pobres indígenes. Va contribuir a donar veu als sense veu. La veu dels pobres pobles indígenes va arribar fins a Roma i el sínode va constituir una caixa de ressonància per fer-la sentir arreu del món. Així que és possible, n'hem vist els fruits. Després de segles en què hem confós la unitat amb una imatge monocolor, hem d'aprendre a escoltar els grups pobres i marginals que no són iguals a tot arreu. Aquesta escolta sempre depèn del context. Continuem així la dinàmica d'inculturació de l'Evangeli després del Concili Vaticà II. Fins aquí les seves paraules, no són meves. Jo m'he dedicat a traduir-les. Penso que a través d'aquestes paraules, algunes frases canviant-li el subjecte ens parlen també de la nostra trobada i del que es vol compartir. Fa uns anys també va publicar un llibre que es diu Pregar enmig de les tempestes. Penso que amb la seva experiència podries escriure un altre que dir 1000 pregàries enmig de la tempesta del sínode. Però també podria fer-ne un de 1500 donant gràcies pel camí del sínode pel que està vivint l'Església. Ara es toca dinar i després deixar-li parlar a ella, sentir la seva paraula i agrair-li ja des d'ara la seva presència i la seva aportació. Muchas gracias a todos e todas. Mi dispiace perché non posso veramente parlare il catalano o il castigliano, ma io faccio in italiano e veramente grazie per questo invito e la gioia e l'onore di essere qui a Barcellona
l'ultima volta era in 2018 per un simposium europeo sulla pastorale giovanile e allora mi piace veramente la vostra città, ma più la Catalogna che ho visto un poco ieri e grazie per tutti perché capisco che tutte le organizzazioni e associazioni che sono qui voi vivete già una maniera la sinodalità in differenti maniere, ma io faccio un po' di condivisione. E innanzitutto desidero ringraziare i responsabili della Tribuna John Carrera, in particolare Marcel Joan Alcinella, per l'invito a incontrarvi qui a Barcellona e a condividere con voi alcune riflessioni sul tema della leadership femminile nella Chiesa e nel mondo. Si tratta di una questione davvero attuale che interroga la società e la Chiesa in tutto il mondo, non solamente in Catalogna o a Barcellona. Come sapete è in corso questo sinodo sulla sinodalità e penso che voi avete già un'esperienza con questo titolo per una Chiesa sinodale, comunione, partecipazione, missione, che sottolinea in modo particolare questo tema della chiamata a rafforzare la partecipazione delle donne nei processi decisionali e nei luoghi di governo. Questo appello molto forte a ripensare la partecipazione femminile emerge dalla constatazione che molte donne si sentono emarginate nella società e nella Chiesa. Ma infatti era già un appello forte dei sinodi precedenti, come possiamo leggere nel documento finale del Sinodo dei Giovani, al paragrafo 148. Una Chiesa che cerca di vivere uno stile sinodale non potrà fare a meno di riflettere sulla condizione e sul ruolo delle donne al proprio interno e di conseguenza anche nella società. I giovani e le giovani le chiedono con grande forza. Le riflessioni sviluppate richiedono di trovare attuazione attraverso un'opera di coraggiosa conversione culturale e di cambiamento nella pratica pastorale quotidiana. Un ambito di particolare importanza a questo riguardo è quello della presenza femminile negli organi ecclesiali a tutti i livelli, anche in funzioni di responsabilità, e della partecipazione femminile ai processi decisionali ecclesiali nel rispetto del ruolo del ministero ordinato. Si tratta di un dovere di giustizia che trova ispirazione tanto nel mondo in cui Gesù si è relazionato con uomini e donne del suo tempo, quanto nell'importanza del ruolo di alcune figure femminili nella Bibbia, nella storia della salvezza e nella vita della Chiesa. Questo è nel documento finale del Sinodo dei Giovani. Ma poi, dopo il Sinodo dei Giovani, Papa Francesco ha scritto l'esortazione apostolica post-sinodale Christus Vivi e ha queste parole forti. Una Chiesa viva può reagire prestando attenzione alle legittime rivendicazioni delle donne che chiedono maggiore giustizia e uguaglianza. Può ricordare la storia e riconoscere una lunga trama di autoritarismo da parte degli uomini, di sottomissione, di varie forme di schiavitù, di abusi e di violenza maschilista.
Con questo sguardo sarà capace di fare proprie queste rivendicazioni di diritti e darà il suo contributo con convinzione per una maggiore reciprocità tra uomini e donne, pur non essendo d'accordo con tutto ciò che propongono alcuni gruppi femministi. In questa linea, il Sinodo ha voluto rinnovare l'impegno della Chiesa contro ogni discriminazione e violenza su base sessuale. Questa è la reazione di una Chiesa che si mantiene giovane e si lascia interrogare e stimolare dalla sensibilità dei giovani. Numero 42 di Christus Vivit. Vuole dire anche e della sensibilità delle donne, come possiamo aggiungere. Nella stessa ottica, come sviluppo dei sinodi precedenti, tra una consultazione sinodale ampia nel tutto il mondo, il documento di lavoro per la tappa continentale di questo sinodo, che sintetizza i frutti delle consultazioni sinodali in tutte le diocesi e fa eco alle sintesi nazionali, lo sottolinea al numero 38. Le sintesi della Spagna, ma anche di tutte le conferenze episcopali, le sintesi mostrano con chiarezza che molte comunità hanno già compreso la sinodalità come un invito a mettersi in ascolto di coloro che si sentono esiliati dalla Chiesa. I gruppi che provano un senso di esilio sono diversi, a partire da molte donne e giovani che non sentono riconosciuti i propri doni e le proprie capacità. Fine della quotazione. Questo processo sinodale ha quindi evidenziato in modo particolare l'impegno di molte donne nella Chiesa, e come tanti di voi, e la loro partecipazione massiccia alla liturgia, alle attività ecclesiali, come in Spagna, ma anche il loro amore per la Chiesa che vogliono servire e spesso le loro frustrazioni. Un recente sondaggio condotto a livello mondiale su più di 10.000 donne cattoliche mette in evidenza questo aspetto. Uno dei risultati, anche se l'identità cattolica è stata di grande importanza e fonte di identità e significato per una maggioranza significativa di intervistati che hanno sottolineato l'importanza della loro fede, la centralità dell'Eucaristia nella loro vita e la loro partecipazione attiva nelle parrocchie e nelle comunità ecclesiali. Questi 10.000 donne hanno anche espresso alti livelli di frustrazione o insoddisfazione in relazione alla loro esperienza. Inoltre, l'inclusività è stata identificata da questi donne cattolici e valorizzata come un'etica cristiana centrale. Abbiamo visto che le donne tra il processo sinodale portano di una maniera particolare e molto forte il desiderio di rispondere alla chiamata a allargare lo spazio della tua tenda, che è una maniera di sintetizzare le voci della consultazione sinodale, che offre una chiave per un'interpretazione dei contenuti del documento della tappa continentale alla luce della parola di Isaia. Perché la loro esperienza di sinodalità con coloro che vi hanno preso parte ha fatto emergere una profonda riappropriazione della comune dignità di tutti i battezzati, autentico pilastro di una Chiesa sinodale e fondamento teologico di quella unità
capace di resistere alla spinta all'omogeneizzazione per continuare a valorizzare la diversità di vocazioni e carismi che lo spirito, con abbondanza imprevedibile, riversa sui fedeli. Fine della quotazione di questo documento. Una Chiesa sinodale è una Chiesa relazionale e inclusiva che fa spazio per le donne come per tutti i battezzati. Io dico con un poco di umore che l'inizio della sinodalità è un caffè, un pranzo come oggi, perché questo è il stile della Chiesa sinodale come Chiesa che mette al centro le relazioni e che fa spazio per tutti. E per la sinodalità le donne hanno un dono specifico perché, quotazione, l'apporto femminile comporta una ricchezza che è frutto della configurazione stessa dell'identità che si dispone a lavorare in cooperazione e a partire dall'esperienza del sentire pensare nella flessibilità per cercare alternative dove il caos abbonda. È una citazione di Papa Francesco, mi scusi, questa è di una donna, Suor Gloria Liliana Franco, che ha pubblicato la settimana scorsa un libro con loro donne consacrate nello spirito della sinodalità. E lei fa la luce tra biografie di donne investiti nel Sinodo dell'Amazzonia e il Sinodo dei Giovani sull'apporto delle donne. Allora, continuo la quotazione. Le donne hanno questa flessibilità per cercare alternative dove il caos abbonda, nell'empatia e nella capacità comunicativa per generare relazioni e legami nella vita quotidiana, nella disponibilità a collaborare in modo solidale, a tessere reti e a generare sinergie, nell'apertura per cercare risposte e nuovi canali di soluzione, nella resilienza per resistere nelle situazioni difficili, nella gioia per promuovere la celebrazione e prolungare la festa. Questa è una quotazione di questa suor che è la presidente della CLAR e la conferenza delle religiose e religiosi di America Latina. Ma il cammino, come voi sapete, è ancora lungo e richiede molta pazienza, abnegazione e fede da parte delle donne impegnate nella Chiesa per continuare a svolgere il loro umile servizio quotidiano nonostante i molti ostacoli e le resistenze che incontrano in una società e in una Chiesa ancora largamente plasmate da una mentalità patriarcale e clericale. Ma la strada è aperta, i passi sono stati fatti e attraverso questo sinodo stiamo vivendo per molti versi, possiamo dire, l'ora delle donne, perché è anche l'ora dei laici, vuol dire uomini e donne. È impressionante vedere l'interesse e l'attesa che questo tema sta suscitando ovunque, perché c'è una crescente consapevolezza dell'urgenza di riconoscere e coinvolgere maggiormente le donne in posizione di responsabilità nella società e nella Chiesa. Ciò richiede innanzitutto un cambiamento di mentalità, come sottolineato nella sessione Ripensare la partecipazione delle donne nel documento di lavoro per la Terra continentale. Al paragrafo 60, l'appello a una conversione della cultura della Chiesa per la salvezza del mondo è legato in termini concreti alla possibilità di instaurare nuove pratiche, strutture
e abitudini. Un ambito critico e urgente per rispondere a questa interconnessione tra cultura, pratiche e strutture riguarda il ruolo delle donne, sulla base della percezione di una vocazione a partecipare in pienezza alla vita della Chiesa radicata nella comune dignità battesimale. Allora vorrei dare qualche punti, prospettive per continuare questo cammino. Prima è una Chiesa dell'ascolto. Oggi celebriamo un sinodo sulla sinodalità dopo quello della famiglia, dei giovani dell'Amazzonia. Come lei ha letto, è vero che nel percorso sinodale, dal sinodo della famiglia ad oggi, ci si è posti in ascolto di tutto il popolo di Dio, quindi anche delle voci delle donne, perché il popolo di Dio è fatto di uomini e donne. Tale convinzione è frutto del discernimento della Chiesa e dell'ecclesiologia del Concilio Vaticano II. È una parola di Papa Francesco, ma non è solamente il discernimento di Papa Francesco, possiamo dire la sinodalità è il frutto di un discernimento ecclesiale, un frutto della ricezione del Concilio Vaticano II. Allora Papa Francesco ha detto: la sinodalità è il modo di essere Chiesa in questo nostro tempo, secondo la volontà di Dio, in una dinamica di ascolto e di discernimento dello Spirito Santo. Non si tratta di una scelta personale, mi piace, non mi piace la sinodalità, o sono entusiastica o ho molto paura, è normale, ma si tratta della chiamata che Dio oggi ci rivolge ad essere una Chiesa sinodale per annunziare la buona notizia della Pasqua di Cristo, cuore della fede cristiana. La sinodalità è la vocazione della Chiesa per oggi, per il terzo millennio. Per entrare in questo stile sinodale di ascolto che mette al centro il silenzio e la preghiera, si può essere di grande aiuto un'immagine paradigmatica suggerita dal Sinodo dei Giovani, ma in grado di ispirare tutta la vita della Chiesa sinodale. E vuole parlare del cammino compiuto da Cristo con i discepoli di Emmaus, il Vangelo di Luca, che tutti conoscono bene. Nel suo Vangelo, capitolo 24, San Luca si dice che uno dei discepoli si chiama Cleofa, ma non fornisce il nome dell'altro discepolo. Secondo alcuni esegeti potrebbe trattarsi della moglie di Cleofa o un'altra donna. È l'idea che possibilmente i due discepoli sono un uomo e una donna. E penso che la strada verso Emmaus con questi discepoli rappresenta lo stile di Gesù e il metodo della sinodalità, un metodo fatto d'ascolto, da camminare insieme sulla strada della gente come Chiesa. Significa partire dalla realtà, dal contesto, dalle situazioni. Significa riconoscere la verità della realtà e delle situazioni, non di mettere la realtà sotto la tavola o di pensare o sognare una Chiesa ideale sulla Luna. No, per la sinodalità dobbiamo riconoscere e partire dalla realtà, dal contesto, ma per fare una valutazione e giudicare nella luce del Signore e della sua parola, per discernere come agire nel mondo migliore. È lo stile sinodale di Gesù sulla strada di Emmaus. Quando egli è sulla strada di Emmaus,
non comincia a parlare con i discepoli per dire voi camminando su non sulla buona strada. All'inizio Gesù va verso di loro, pone loro una domanda, iniziando così un dialogo, prima l'ascolto. Gesù cammina con i discepoli anche nella direzione sbagliata, così egli li conduce all'incontro con lui, incontro che renderà missionari insieme a tutta la comunità cristiana. E questo lo stile sinodale che abbiamo vissuto nei sinodi precedenti e questo lo stile sinodale che siamo chiamati a realizzare insieme come Gesù con i discepoli di Emmaus e in particolare insieme alle donne. Il secondo punto che voglio sottolineare è il clamore delle donne. Se come Gesù sulla strada di Emmaus ascoltiamo la realtà, le grida e le sofferenze degli uomini e delle donne di oggi, specialmente dei più poveri e marginati, non possiamo fare a meno di ascoltare il loro dolore. Oggi siamo invitati a portare nella nostra preghiera e nel nostro cuore la situazione del mondo, dell'Europa, di eventi della guerra in Ucraina, tante tragedie come la tragedia dei migranti che muoiono nel Mediterraneo, la povertà di tanti. Ma come ha detto, in tutti i conflitti del mondo, in tutte le crisi, i primi vittime della violenza sono le donne. E in tutte le crisi economiche, le prime vittime della disoccupazione sono le donne e i giovani, vuol dire anche specialmente i giovani donne. Allora, quando come Chiesa ascoltiamo veramente e profondamente le donne, come il Sinodo ha fatto, ascoltiamo anzitutto il loro clamore, desillusioni. E oggi possiamo pensare a tante clamore in questo mondo con tante crisi. E pertanto, quando si pensa alle donne, bisogna porsi in ascolto del loro grido e della loro speranza. E pensiamo anche alle donne dell'Afghanistan o in Iran, che sono le prime vittime del fondamentalismo dei talibani o altri, e le donne iraniane che lottano per la loro libertà e per il diritto di studiare a scuola e all'università. Ma questa stessa situazione si ripresenta in tanti altri paesi del mondo. E vorrei leggere una parte del documento finale del Sinodo per l'Amazzonia. Le vittime sono i soggetti più vulnerabili, i bambini, i giovani, le donne e la sorella madre terra. E ancora, la mobilità umana in Amazzonia rivela il volto di Gesù Cristo impoverito e affamato, espulso e senza tetto, ma si esprime anche nella femminilizzazione della migrazione che rende migliaia di donne vulnerabili alla tratta di esseri umani, una delle peggiori forme di violenza contro le donne e una delle più perverse violazioni dei diritti umani. Il traffico di persone legate alla migrazione richiede un permanente lavoro pastorale in rete. Non si tratta soltanto di donne, ma è vero che le prime vittime sono le donne. Allora, perciò l'esperienza di tante donne e tra l'esperienza della sofferenza, della violenza, è un cammino di resilienza. Affrontare la realtà delle donne nelle società segnate da una cultura patriarcale secolare in cui tante donne sono vittime di abusi di potere e di abusi sessuali. Come ha dimostrato il movimento MeToo,
ci riporta al cuore del mistero pasquale che illumina la vita umana, il mistero della vita più forte della morte, il mistero di una trasformazione che riguarda il fulcro della nostra identità cristiana, il mistero del passaggio dalla notte alla luce, dalla croce alla resurrezione, il mistero di una speranza oltre la sofferenza. Dal momento che in tutte le diocesi del mondo si sta facendo l'esperienza del cammino sinodale, possiamo guardare all'esperienza delle donne come un itinerario pasquale che evidenzia il loro percorso di resilienza. Viviamo un cambiamento storico molto profondo, dovuto non soltanto alla pandemia e alla guerra in Ucraina. Il futuro che si sta davanti è imprevedibile. Dobbiamo imparare a discernere nuove strade per il futuro. Ma non è possibile discernere queste strade senza le donne, perché per costruire un mondo nuovo c'è bisogno di tutti. Un mondo come casa comune per tutti. Allora, con le donne, con questo cammino con le donne, specialmente le donne che hanno questa esperienza di resilienza, come un'esperienza pasquale, e abbiamo visto questo per esempio in Iraq, come Papa Francesco ha colto in maniera splendida la forza e la resilienza delle donne e delle madri dell'Iraq, che durante la guerra hanno continuato a dare la vita per i loro bambini. Perché il scopo finalmente di una Chiesa sinodale all'ascolto del Spirito Santo è di trovare i cammini di vita, per più di vita per tutti. E possiamo anche pensare ad esempio alla vicenda di Maria Maddalena. Le donne possono donarci un esempio di come annunziare Gesù, perché sono passate dalla morte alla vita grazie al loro rapporto con Gesù. Al momento della morte di Gesù, le donne rimangono accanto a lui per continuare la loro relazione con lui. In tanti passaggi del Vangelo, le donne seguono il Maestro da vicino, sono presenti anche sul Golgota. Hanno una conoscenza e una prossimità con l'esperienza di Gesù, con la sua sofferenza e la sua umiliazione. Perciò esse possono annunziare una fede purificata da ogni elemento di trionfalismo rispetto a cui Gesù ha sempre messo in guardia e da cui Gesù ha sempre preso le distanze. Quando riguarda l'annunzio pasquale, Gesù incarica le donne di farsi tramite della sua misericordia anche nei confronti di coloro che invece lo avevano abbandonato. I discepoli secondo, i discepoli e i miei fratelli, secondo Matteo, e posso dare altre parole, ma vorrei sottolineare questo incontro di Gesù con le donne sottolinea la dimensione relazionale della risurrezione. Nel documento finale del Sinodo dei Giovani si legge che l'unica maniera per trasmettere la fede oggi non è attraverso strutture, per quanto belle possano essere, ma mediante relazioni. Quindi una Chiesa sinodale è una Chiesa relazionale. La fede si trasmette in maniera relazionale e le donne sono particolarmente sensibili a questo aspetto. Una Chiesa sinodale è anzitutto una Chiesa dell'ascolto, una Chiesa relazionale con il stile del dialogo e del discernimento insieme. E questa oggi la sfida dell'annunzio del Vangelo, dell'annunzio pasquale, trovare la maniera di annunziare la buona notizia della Pasqua
attraverso le relazioni. Alors, vorrei dire di sottolineare un'identità cattolica spesso più descritta in termini di relazione con Gesù e di valori evangelici, un modello di chiesa meno gerarchico e autoritario con una maggiore collaborazione, dialogo e responsabilità condivisa tra clero e laici, e questo è un appello identificato tra questo sinodo. Allora penso che il modello che dobbiamo mettere in pratica in tutti gli organismi della Chiesa e anche nella società è la visione della donna e l'uomo, uomini e donne come partner. Vuole dire il maschile e il femminile siano abbiamo con le donne in una maniera femminile pone al centro il mistero della differenza tra uomini e donne. Per me e per tanti penso che dobbiamo pensare a questa differenza non in una maniera essenzialistica, le donne sono così, gli uomini sono così, ma è tuttavia una differenza ineludibile che risale al principio. La Bibbia presenta l'uomo e la donna come fra loro differenti. E vorrei dare questa quotazione anche del documento finale del Sinodo dei Giovani. Non si può dimenticare la differenza tra uomini e donne con i loro doni peculiari, le specifiche sensibilità ed esperienze del mondo. Questa differenza può essere un ambito in cui nascono forme di dominio, esclusione e discriminazione da cui tutte le società e la Chiesa stessa hanno bisogno di liberarsi. Nella storia tale differenza ha assunto la forma della dominazione del maschile sul femminile, ma in principio la Bibbia presenta l'uomo e la donna come partner uguali davanti a Dio. Ogni dominazione e discriminazione basata sul sesso offende la dignità umana. Essa presenta anche la differenza tra i sessi come un mistero tanto costitutivo dell'essere umano quanto irriducibile a stereotipi. La relazione tra uomo e donna è poi compresa nei termini in una vocazione a vivere insieme nella reciprocità e nel dialogo, nella comunione e nella fecondità. In tutti gli ambiti dell'esperienza umana, vita di coppia, lavoro, educazione e altri ancora. Alla loro alleanza Dio ha affidato la terra. E penso veramente che la differenza tra uomo e donna è come una matrizia di tutti i differenzi. Allora se troviamo una maniera di vivere questa differenza centrale come uomo e domini, possiamo vivere più tutte le altre differenze. Le donne e gli uomini devono pensare contemporaneamente la loro uguaglianza fondamentale sottolineata dalla scrittura e la loro ineludibile differenza in un contesto che oggi possiamo dire per qualificare la realtà e prendo la parola del teologo dell'Italia, Luca Castiglioni, che ha detto che il nostro contesto è il contesto di uguaglianza conflittuale, perché né la Bibbia né adesso è vero che la società fa la luce su questa eguaglianza, ma nella pratica non è ancora questa realtà in tutte le... allora dobbiamo vivere questa
questo contesto. E la Chiesa vive all'interno della società, pur provenendo da tanti secoli di dominio patriarcale degli uomini sulle donne. La parità a cui si aspira però non può essere solo teorica, ma deve avere anche delle ricadute pratiche. Quando nel 2021 Papa Francesco mi ha nominata sottosegretaria del Sinodo dei Vescovi, ho ricevuto tanti messaggi provenienti da tutto il mondo, non soltanto da donne o suore, ma anche da uomini, da vescovi e da sacerdoti. Ovviamente la buona notizia oggi non ero io, ma il fatto che questo servizio era stato affidato a una donna, in quanto ciò che rispondeva all'aspirazione di tante persone che non sono solamente le donne, ma più di più anche gli uomini. E il contesto attuale del rapporto tra uomini e donne è quello di un nuovo patto per il fatto che si sono compiuti tanti progressi sotto la spinta del femminismo e dell'evoluzione sociale verso una maggiore parità senza trascurare la sfida della diversità. I giovani sono i primi a fare questa chiamata, ma è ancora, punto 5, la sfida di camminare veramente nella pratica insieme uomini e donne. E questa è la vera sfida per la nostra società e per la Chiesa, e per arrivare, come Papa Francesco ha sottolineato tante volte, a un mondo migliore, no? Perché il scopo della Chiesa è per il servizio del mondo. E Papa Francesco ha detto non è possibile perseguire un mondo migliore, più equo, più inclusivo e pienamente sostenibile senza il contributo delle donne. Dobbiamo lavorare tutti insieme per aprire pari opportunità per uomini e donne in ogni contesto, per puntare a una situazione stabile e durata di eguaglianza nella diversità. Il cammino verso l'affermazione delle donne è recente, travagliato e purtroppo non definitivo. Situazioni come questo possano facilmente essere invertite. Ma camminare insieme così, uomini e donne, dobbiamo imparare, e non posso imparare solamente con una presentazione, un corso accademico o un libro, impariamo tra l'esperienza. Allora il più importante è questo sinodo a questa sfida di aprire spazi di esperienza, di ascolto mutuale, di lavoro insieme. E possiamo vedere che il nostro mondo in crisi ha veramente bisogno della leadership femminile, e anche la Chiesa. Allora io vado più avanti perché non sono in ritardo, al punto 7, per dire che questo è veramente un cammino di conversione. È vero che nel contesto ecclesiale si sono già passi, e posso parlare di diverse nominazioni a livello del Vaticano, ma anche nelle chiese locali. Per esempio ho imparato ieri che la segretaria generale per le scuole cattoliche in Catalogna è una donna oggi. Ci sono più di donne come teologa, questa è anche la Chiesa. Ma è vero che è un lungo cammino di conversione in cui tutti, non solamente gli uomini, ma anche noi le donne, dobbiamo fare una conversione per più di comprensione mutuale e imparare questo stile del camminare insieme.
La Chiesa sinodale è chiamata ad abbandonare forme di predominio, di competizione, di dominazione per entrare in uno stile di vita e di missione fatta da reciprocità e di cooperazione. Le parole chiave della sinodalità sono proprio circolarità e reciprocità. Vuol dire che non possiamo pensare agli altri come tra una separazione. L'ecclesiologia sinodale è basata su un'antropologia relazionale. Non ci sono donne senza uomini, non ci sono uomini senza donne, non ci sono fedeli senza pastori, non ci sono pastori senza fedeli. E questo è veramente il stile della Chiesa sinodale, che vuole dire camminare insieme come fratelli e sorelle di Cristo, e vuole dire ritrovare il focus originario della Chiesa, il suo essere Chiesa, popolo di Dio e Chiesa di tutti i battezzati. Se troviamo la maniera di mettere in luce la diversità dei carismi di tutti i battezzati e l'appello a essere insieme discepoli missionari, allora le donne hanno spazio, anche altri laici. Penso che è veramente la vera sfida, e dobbiamo continuare a fare esperienza come questo sinodo ha fatto. Per esempio, all'inizio del sinodo abbiamo lavorato con 4 commissioni: teologica, metodologia, spiritualità, comunicazione, con donne. Durante il Concilio Vaticano II gli esperti sono solamente sacerdoti uomini. Adesso le donne sono anche nella teologia. Oggi non manca chi vede la Chiesa in maniera idealizzata, bisogna invece guardare alla realtà, ma con la fiducia che lo Spirito Santo è all'opera. Se lo Spirito Santo chiama la Chiesa a essere sinodale, allora possiamo essere confidenti che riceviamo la grazia per trovare le strade di essere questa Chiesa sinodale insieme uomini e donne. No, la mia conclusione è veramente che è un work in progress, e tutti noi qui hanno una responsabilità e possiamo fare qualcosa, perché la trasformazione, la conversione sinodale della Chiesa è la responsabilità di tutti i battezzati. Per trovare questa maniera di fare un cammino insieme è un'arte, un esercizio creativo, non è scritto prima, e allora vuol dire essere aperto a nuove strade di una maniera creativa, senza paura, perché la novità non è facile, ma penso che è veramente un appello, perché è l'ultima quotazione del documento per la tappa continentale 61. Da tutti i continenti arriva un appello affinché le donne cattoliche siano valorizzate innanzitutto come battezzate e membri del popolo di Dio con pari dignità. È quasi unanime l'affermazione che le donne amano profondamente la Chiesa, ma molte provano tristezza perché spesso la loro vita non è ben compresa, mentre il loro contributo e i loro carismi non sono sempre valorizzati. Ma questo sinodo ha fatto più di ascolto e penso di
riconoscimento delle donne. Allora spero che questi primi frutti fanno energia per andare avanti. Grazie mille per l'ascolto. Mentre ella pot menjar, la deixem menjar, anem pensant i preparant les preguntes, teniu els papers a les taules, donarem uns 10 o 15 minuts també perquè hi hagi una mica de diàleg a les taules i ella pugui menjar i aleshores anirem recollint les preguntes. El debat el moderarà la periodista Laura Mor, aquí tots ja la coneixem, per tant doncs, hi haurà una bona estona per al diàleg. Gràcies. La primera pregunta arriba ens la formula el president de la Fundació Joan Maragall, David Jou. David Jou apunta que diu les celebracions del baptisme, el matrimoni, els funerals són moments religiosos especialment lligats a la vida, no? I al seu significat. En aquest sentit, com una sensibilitat femenina tan lligada a la vida podria enriquir aquestes celebracions en un hipotètic diaconat obert a les dones. Ok. Allora penso che... Va bene? È vero che le celebrazioni del battesimo, del matrimonio, delle funerali sono momenti religiosi a diverse tappe molto importanti della vita e la sfida veramente penso per la Chiesa sinodale e per questo cammino insieme uomini e donne è di pensare la pastorale non da sola ma con equipe pastorale. Ho visto per esempio in Francia la preparazione del battesimo, le funerali, ci sono equipe di laici che lavorano, fanno l'accompagnamento, ma anche con un pastore o con un sacerdoti, ma con questa visione del lavoro in equipe. E per me è la più grande sfida per oggi e di pensare più con questa visione di equipe pastorale, perché ho imparato questo in tutta la mia esperienza della pastorale giovanile. Quando lavoriamo insieme, facciamo la pastorale insieme con uomini e donne, sacerdoti, religiose, religiosi, laici, giovani e più anziani, fa un lavoro più ricco, più fruttuoso e più fecondo, perché ci sono famiglie o giovani che hanno più di facilità per parlare con una donna o un sacerdote, dipende. Allora se facciamo da sola possiamo solamente non lo so come dire, camminare con qualcuno che sono, ma se abbiamo equipe pastorali con questa diversità fa più di fecondità apostolica. Una nova pregunta? Sí, les celebracions com el bateig, el matrimoni o els funerals són moments religiosos molt importants, són etapes de la vida molt importants. El desafiament és viure aquesta església sinodal i aquest camí, fer-lo junts, homes, dones, impulsant equips pastorals en què tots hi participin. Per exemple, a França preparen els batejos o els funerals, equips en què hi participen laics, en què també potser hi acompanya un pastor, un sacerdot,
però tots amb aquesta visió de treball d'equip. D'aquesta manera responen en aquest desafiament de tenir una visió d'equip pastoral. I ell explicava, ho he après amb la meva experiència en la pastoral juvenil. Quan hem fet la pastoral amb homes, dones, joves, sacerdots, religiosos, laics, ancians, quan ho hem fet junts hem fet un treball més ric, que ha donat més fruit i que ha estat més fecund. És veritat que potser hi ha algunes famílies que tenen més facilitat per parlar, o potser no, però el que és important és que hem d'avançar no amb alguns, sinó amb tots, per fer aquests equips pastorals perquè el treball de tots sigui més fecund. Gràcies. Una altra pregunta, en aquest cas anònima, demanen quines raons teològiques fonamenten que només els bisbes puguin decidir en nom de tots. Si hi ha universalitat a l'Església, es fonamenta en què sigui un marc igual per tothom. Alors, nel tutta la storia della Chiesa, i sinodi e i concili hanno il scopo è di arrivare a un consensus e di prendere decisioni su temi importanti, specialmente un sinodo quando è un conflitto, come in Atto 15, il primo concilio di Gerusalemme, è un grande conflitto nella comunità. Allora, che facciamo? Mettiamo insieme, preghiamo, facciamo un discernimento insieme e alla fine arriva un consensus, perché la maniera di fare del Spirito Santo è di arrivare a un'armonia. Ma è un processo, non è diretto e come Papa Francesco recentemente ha detto al nostro gruppo, prima il Spirito Santo nella sinodalità fa un poco di caos, di disordine, ma alla fine fa l'armonia e il consenso. Allora la maniera di essere vescovo, di essere pastore, nella visione della sinodalità, che è la visione del Concilio Vaticano II. Mi piace molto questa quotazione di un teologo dell'Australia che ha detto la sinodalità è il Concilio Vaticano II in una parola. Io faccio e dopo io finito. Sí, la història de l'Església i veiem, per exemple, els sínodes i els consells que tenen el següent objectiu, arribar a un consens, prendre decisions sobre temes importants. Per exemple, recordava Fets 15, en què es va fer el primer concili de Jerusalem perquè hi havia un gran conflicte. Què fem? Què s'ha de fer? Aplegar-nos, pregar i després arribar a un discerniment junts i a partir d'aquí obtenir un consens. L'Esperit Sant vol arribar a una harmonia, però això és un procés, no és una cosa immediata. Recordava també que el Papa Francesc els deia, primer l'Església Sinodal ha de fer aquest procés i després ha d'arribar a una harmonia i un consens. La manera de ser bisbe o de ser pastor en la sinodalitat no és res més que l'aplicació del Concili Vaticà II. I recordava un teòleg australià que deia la sinodalitat és el Concili Vaticà II en una sola paraula. Allora, la visione del pastore, del vescovo, l'ecclesiologia del Concilio Vaticano II, specialmente di Lumen Gentium, di essere una chiesa popolo di Dio. Vuole dire che tutti fanno parte del popolo di Dio, anche i pastori e il vescovo. E mi piace questa nozione del teologo Newman che ha parlato del discernimento insieme, dobbiamo fare una cospirazione.
vuole dire che il vescovo rimane il vescovo, il pastore rimane il pastore e alla fine è quello che ha l'incarico di prendere la decisione. Ma una cosa è di prendere una decisione da sola, un'altra cosa è di prendere una decisione alla fine tra un processo di ascolto, di respirare insieme, di cospirazione, di discernimento insieme, che fa un consensus. E allora vuole dire un nuovo stile di leadership, perché nella visione del Consiglio il pastore fa parte della comunità, non è separato, non è sopra, fa parte, va a un ruolo specifico nella comunità, del servizio, della comunione, ma non possiamo, il pastore, il vescovo, nella visione sinodale è chiamato a prendere le decisioni tra questo processo di respirazione insieme, di cospirazione, di discernimento insieme. E posso dire che quando un pastore ha questo stile dell'ascolto, della consultazione per prendere le decisioni hanno un impatto molto più forte, perché se lui fa la decisione da sola ma che non è ricevuta, non va bene. E oggi possiamo vedere che anche i vescovi, i pastori non vogliono una decisione così senza dialogo. Allora dobbiamo imparare questo nuovo stile di relazione tra noi e di discernimento insieme, con il rispetto che alla fine quello che ha la responsabilità di manifestare la decisione è il vescovo o il pastore, ma non ha preso la decisione da solo. Sí, la visió del pastor, del bisbe, en l'eclesiologia del Vaticà II, és que hem de ser tots església del poble de Déu. Tots formem part del poble de Déu, també els pastors. Recordava Newman que deia que el discerniment s'ha de fer junts i ha de ser una conspiració. El bisbe serà sempre el bisbe, el pastor serà sempre el pastor i té l'encàrrec de prendre la decisió. Però és una decisió que no pren sol, sinó que la pren després d'un procés d'escolta, de respirar junts, de discernir. I en aquest procés al final arriba al consens. Aquest és el nou estil de lideratge que propugna el Concili Vaticà II. Per al Concili Vaticà II el pastor forma part de la comunitat, no està a part, no està aïllat de la comunitat, però sí que té un rol al servei de la comunió. En la visió sinodal, el pastor pren les decisions en un procés, com deia abans, de respiració, de discerniment, un procés que fa juntament amb tota la comunitat. Si el pastor fa aquest procés de decisió, aquest procés sinodal, les decisions que pren tenen un major impacte. Si el fa sol, no té aquest impacte. I avui veiem que els bisbes i els pastors no volen aquest procés sense diàleg. Hem de prendre aquest estil de relació entre nosaltres i aquest discerniment, sempre respectant, evidentment, les responsabilitats que tenen alguns de manifestar aquestes decisions, com el bisbe o el pastor. Una altra pregunta, en aquest cas també anònima, diu: tal com apunta el feminisme actualment, cal remar cap a una visió no dual de la persona. Així l'espiritualitat ja ho confirma. Com aproximar aquesta mirada de forma concreta a l'Església actual? Hi ha intenció de superar el masclisme intrínsec? Aquesta és una, i l'enllaço amb una altra que fa l'Àngels Calderó del Semlaveu. Diu que li fa l'efecte, sembla que hi ha dues velocitats entre les aspiracions de les dones. Vostè considera que és vàlida una manera més conciliar, és la més combativa o és més conformada?
Allora, dobbiamo dire che le donne cattoliche sono diverse, come tutta la Chiesa. È vero che è scritto nel documento per la tappa continentale che la chiamata per avere più di partecipazione delle donne anche nel ruolo di responsabilità è una chiamata comune da tutto il mondo, ma la maniera di fare risposa è diversa e le priorità delle donne sono molto diverse, dipende dei contesti. Per esempio in tanti paesi che hanno ancora più una cultura gerarchica, patriarcale, la prima chiamata delle donne è di avere la Chiesa con loro per fare più di rispetto nella società, di educazione delle donne, non è il sacerdote femminile o altre cose così, in tante parti del mondo. Penso che la sfida che vediamo anche tra questo sinodo è come essere una Chiesa universale, una Chiesa globale, in comunione, ma anche tra e con la diversità delle chiese locali. E dobbiamo recuperare e ripensare che dall'inizio abbiamo 4 Vangeli. È la stessa storia, ma con diversa maniera di raccontare la storia di Gesù, della Pasqua e della Risurrezione, perché si sono nati di comunità diverse. Greca o ebraica. Allora, dall'inizio abbiamo questa, in un certo modo, questa diversità e adesso, perché vengono da un modello di chiesa, e possiamo dire come europeano, della Spagna o della Francia, abbiamo esportato un modello europeano con la colonizzazione e tutti i missionari, e dal Consiglio dobbiamo sviluppare l'inculturazione e trovare, come Papa Francesco ha detto, una maniera di fare la comunione e l'unità non come tra un'uniformità, ma con la figura del poliedron, con la diversità dei colori. E ho sperimentato, arrivo di 4 assemblee sinodali continentali, sono andata nell'Oceania, Medio Oriente, Asia e Africa. È bellissimo di vedere la diversità della Chiesa. Allora la difficoltà è di vedere quali sono i passi, i discernimenti possibili a fare a livello locale e quali a livello globale. E siamo a imparare come essere questa Chiesa in comunione, ma con la diversità delle culture e delle chiese locali. Sí, el document de l'etapa continental de preparació per al sínode, per exemple, parlava de la crida a participar, que les dones participin en la responsabilitat, però aquesta crida és una crida comuna a tots, a tot el món, i per tant les respostes també seran diferents en cada context. La prioritat de les dones és diferent, perquè les dones són diferents, depèn de cada context. Cada país té la seva cultura, n'hi ha països en què han viscut una història més jeràrquica i més patriarcal,
I en aquests països, per exemple, el que demanen les dones és tenir l'església amb elles al seu costat per fer actuar més en la societat. En aquests llocs no es demana el sacerdoci femení, per exemple. I el desafiament en aquest sínode és com ser una església universal, com ser global en comunió, malgrat la diversitat, com ser globals en totes les esglésies locals. Posava l'exemple també que des de l'inici els cristians tenim 4 evangelis. Això vol dir que una mateixa història s'explica de 4 maneres diferents. I segurament és així perquè les comunitats van néixer en contextos diferents. Per tant, com veiem, ja des de l'inici vivim una diversitat. Per altra banda, el model de l'Església que vivim aquí, a Europa, a Espanya, és un model concret que nosaltres hem exportat, aquest model europeu, en altres països. Des del Consell del Sínode es proposa inculturar l'Església en cada realitat i trobar la manera per fer la comunió i per arribar a la unitat, no uniformitzant, sinó, com diu el papa Francesc, de manera polièdrica. Ella mateixa parla de les 4 assemblees que han fet en 4 continents diferents, Oceania, Orient Mitjà, Àfrica i l'Àsia. I aquestes 4 assemblees li ha fet veure la gran diversitat que es viu a l'Església. La dificultat o el problema és veure quins passos s'han de seguir a nivell local i a nivell global per arribar a aquesta unitat. Hem d'aprendre, deia, a ser església en comunió, però respectant la diversitat de les cultures. Maria Vivancos, de Cristianisme i Justícia, afirma que hi ha determinats canvis a la història que només, alguns avenços que només s'han pogut fer de forma disruptiva i pregunta si l'Església no hauria d'anar a un ritme més ràpid per aplicar aquests canvis dels que estem parlant. Allora, parliamo tra questo processo della questione del cambiamento e del cambiamento della Chiesa che è veramente la riforma della Chiesa e abbiamo questa convinzione come che Ecclesia sempre riformata, ma il problema è che noi siamo nelle società con una visione molto di corto termine e vogliamo risultati, un'efficacità e qualche volta pensiamo al cambiamento per la Chiesa come una rivoluzione, ma non abbiamo come tutta la storia della Chiesa e come visione che la Chiesa è una realtà umano-divina che fa sempre una riforma, ma che è la stessa dall'inizio. Allora, come il mio maestro in ecclesiologia ha scritto, Yves Congar, che era un teologo molto importante per il Concilio Vaticano II, ha scritto un libro molto importante, Vera e falsa riforma della Chiesa. Dobbiamo pensare insieme la tradizione e la noveltà del Spirito Santo e non possiamo partire da nulla, abbiamo tutta una storia, non possiamo dimenticare il passato, dobbiamo partire dalla situazione di oggi radicata una grande tradizione, ma la vera tradizione, e Papa Francesco parla molto di questo, non è, lui parla di endetriismo, non è di ritornare prima, ma con l'ispirazione del passato di trovare le nuove strade per oggi. Ma è un discernimento molto delicato e possiamo
Immaginate che possano aiutare tutti voi. Avete l'esperienza di essere oggi la stessa persona, ma differente di quanto era un bambino o 10 anni fa, 20 anni fa. Allora il cambiamento all'ascolto del Spirito Santo per la Chiesa, perché la sinodalità è la visione della Chiesa, una visione dinamica dell'identità nella storia, come noi abbiamo la stessa identità dall'inizio, ma dopo anno, tra eventi, non siamo i stessi. Allora dobbiamo pensare questa fedeltà alla tradizione, ma una fedeltà creativa, perché il cambiamento di mondo fa che la Chiesa non possa essere quella della Chiesa del primo millenario. Ma la Chiesa dall'inizio, la Chiesa primitiva, era una Chiesa con il stile sinodale, una Chiesa con un modo di governo molto collegiale, ma non possiamo semplicemente fare una copia, perché non siamo nel stesso mondo, ma possiamo, ritornando alla sorsa, trovare ispirazione per discernere di una maniera creativa i buoni cambiamenti. E anche, e questo è il ruolo dei vescovi e di Papa Francesco, di preservare la comunione. Non possiamo andare velocemente e lasciare una parte, no, dobbiamo trovare le strade per rinforzare la comunione insieme. Sí, parlar del canvi a l'Església és parlar de la reforma de l'Església. Recordava Ecclesia sempre reformanda. El problema és que som en una societat amb una visió a curt termini, deia ella, i volem resultats de seguida. Pensem que els canvis a l'Església han de ser una revolució, però en la història de l'Església veiem que aquesta, l'Església, és alhora humana i divina, i sempre fa, les reformes que fa sempre remeten als seus orígens, als seus inicis. Recordava el teòleg Yves Congar, del Concili Vaticà II, amb un llibre que va escriure que es titulava La veritable i la falsa reforma de l'Església. Deia després, hem de pensar en la tradició i en la novetat que l'Esperit Sant ens fa entendre junts, ens fa veure junts. No podem començar de zero, tenim una història, un passat, i aquesta història i aquest present que vivim avui, s'arrela en la tradició. I la tradició és veritable no només si es torna al passat, sinó si s'inspira en l'Esperit Sant, perquè d'aquesta manera veurà camins nous i podrà fer aquest delicat discerniment de què ella parlava. Una imatge ens pot ajudar, és que tots vosaltres sou les mateixes persones, ara mateix sou com sou, però sou diferents de fa 10 o 20 anys. La sinodalitat és aquesta visió dinàmica de la història. Nosaltres, com deia ara, any rere any canviem. Per tant, hem de pensar en fidelitat a la tradició, però d'una manera creativa. L'Església no pot ser la mateixa Església que la del primer mil·lenni, perquè la situació ara és diferent. L'Església de l'inici era una església amb un estil sinodal, tenia un govern col·legial, però no podem copiar el mateix que es va fer al passat perquè els temps ara són diferents. Hem d'anar sempre a la font i trobar la inspiració creativa per trobar aquests canvis bons. El paper dels bisbes i del papa Francesc és el de preservar la comunió. No podem córrer i anar de pressa i deixar alguns enrere, sinó que hem de reforçar aquest camí sinodal plegats. Dues preguntes molt concretes de Míriam Díez, directora de l'Observatori Blanquerna. Pregunta si vostè té vot al sínode i quines dones voten. És a dir, una pregunta relacionada amb el reglament.
allora, recentemente, la settimana scorsa o la settimana prima, Papa Francesco ha fatto diverse interviste e in una intervista ha detto in una maniera molto chiara che tutti i membri dell'Assemblea del Sinodo per ottobre 23, poi 24, possano votare. Tutti i membri, ha detto, vuole dire tutti, uomini e donne, vescovi, sacerdoti e altri membri. Il Sinodo si fa poco a poco, una tappa dopo la tappa, non è ancora completamente ufficiale la maniera di fare l'assemblea, ma sarà un'assemblea principalmente di vescovi perché hanno un ruolo particolare per il discernimento, ma tutti i sinodi è scritto nella Costituzione per il Sinodo la presenza dei altri. Vuol dire che al Sinodo, all'Assemblea, anche fanno parte esperti e altri membri che possano essere religiosi, laici. E come abbiamo fatto l'esperienza delle assemblee continentali per la prima volta, assemblee ecclesiali con la diversità. Allora dobbiamo continuare a vedere, ma capisco perché tutti parlano del diritto di voto, ma dobbiamo capire che è un simbolo, ok? Ma se veramente facciamo la sinodalità con questo scopo di trovare un consensus, il voto alla fine e quando possiamo vedere tutti i voti alla fine dei sinodi o alla fine del Consiglio fa quasi l'unanimità. Allora, l'importanza non è per me, non è il voto alla fine, ma è la partecipazione di tutti, anche di laici, delle donne, dall'inizio e a tutte le tappe. Non è solamente alla fine quando è un consensus di votare. Non lo so se... perché è un simbolo, ma non è, si capiscono bene la sinodalità, che non è un Parlamento, non è una logica di maggioranza non è quella della politica. Se facciamo e continuiamo a fare il focus unicamente sul diritto di voto, non abbiamo l'idea chiara della Chiesa come popolo di Dio, tempio del Spirito e corpo di Cristo, come una realtà umana ma anche divina. Fa 1 o 2 setmanes el Papa Francesc li van fer algunes entrevistes i en una va dir: tots els membres que participen en l'assemblea del sínode, tots podran votar, tots, homes, dones, bisbes, sacerdots, etc. El sínode és una cosa que es fa a poc, no es fa d'un dia per l'altre i no està clar, no és oficial encara com es farà l'assemblea, però serà sobretot de bisbes, i en tots els sínodes hi ha el que ell anomenava altres, és a dir, que a l'assemblea també hi participen, per exemple, experts, també hi participen religioses, laics. Parlava, per exemple, de les assemblees continentals en què per primera vegada hi ha hagut una veritable diversitat. Tothom deia, parla del dret a vot, però el vot no és més que un símbol. Si creiem en la sinodalitat, és a dir, d'arribar a aquest consens, el vot al final és gairebé unànime. El que és important no és el vot final, per tant, sinó la participació real de dones, homes, de tots en el sínode, no només en el moment final per votar. I és un símbol el vot, però cal tenir en compte que la sinodalitat no és un parlament, no es fa amb majories, no és política.
si ho basem i ho centrem tot en el vot, no entenem l'Església com a poble de Déu, no l'entenem com a temple de l'Esperit i com a cos de Crist, que és alhora humà i diví. Dues qüestions, potser més de caire personal o més adreçades a ella. Cinto Busquet, dels Focolars, pregunta si no se sent sovint una mica sol en un món, no?, d'eclesiàstics, la majoria dels quals són homes. I en Raimon Gusi pregunta, des de la Fundació Privada Futura Penedès, què podem fer perquè d'aquí un temps hi hagi com a mínim 100 dones com vostè tallant el bacallà, diu literalment, al Vaticà. Allora, per la vostra informazione, adesso nel Vaticano, nella Curia Romana, ci sono 23% di donne. Nella Segreteria Generale del Sinodo è una squadra di 14, adesso siamo 5 donne. Quando sono arrivata sono la terza, e altri più nell'amministrazione, ma quindi vuole dire che il Vaticano non è solamente un mondo di ecclesiastici, nelle diversi uffici ci sono anche donne, altre donne anche in responsabilità. È vero che per il momento non ci sono tanti donne in responsabilità, ma ho fatto già una piccola lista sul testo. E arrivo al Vaticano dopo 10 anni alla Conferenza Episcopale della Francia. Ho fatto l'esperienza di lavorare con vescovi, sacerdoti e dipende delle realtà, ma per me, come ho detto, penso che il più importante è veramente di creare relazioni e di imparare a dialogare, a essere insieme. E quando come donna abbiamo questo spirito di entrare in relazione in una maniera con il rispetto, anche per dare la nostra voce, e con questo stile di essere fratelli e sorelle in Cristo. Ho fatto anche questa esperienza al Sinodo dei Giovani. Abbiamo visto tutti un'esperienza bellissima della Chiesa, veramente con questo stile di ascolto, di collaborazione. I vescovi, gli ecclesiastici sono prima uomini diversi, con qualità e allora non vuole dire che è facile, perché di avere più di donne fa una novità, ma è la stessa cosa in altri. Per me nel mio percorso a un momento ho lavorato per l'equipe nazionale del scotismo cattolico in Francia. Era anche la prima donna su questa responsabilità, con un'equipe principalmente mascoline. E non è solamente una questione di ecclesiastici, ma penso che dobbiamo veramente trovare e sviluppare questo dialogo e di imparare a conoscere più, perché quando non abbiamo una relazione di fiducia e non conosciamo l'uno l'altro, abbiamo pregiudizi, è vero. Ma quando sono arrivata al Vaticano, perché la mia comunità non è a Roma, ho passato i primi mesi, il Vaticano mi ha affidato una stanza nella casa del clero e ho abitato con 50 preti che lavorano al Vaticano.
all'inizio è un poco così, ma tra il pranzo insieme, la conoscenza, ha fatto un'esperienza bellissima e loro mi hanno detto abbiamo la possibilità di conoscere e per me anche. Allora vuol dire che e questo è anche la visione cristiana, dobbiamo trovare le strade per dialogare, non è facile, ma ci sono tante possibilità veramente di buona esperienza. Sí, al Vaticà, ara mateix, a la Cúria del Vaticà, no és veritat, deia que no hi hagi dones, al Vaticà el 23% de la Cúria són dones. I a la Secretaria General del Sínode, d'un equip de 14 persones, 5 són dones, i ella va ser la tercera en arribar en aquest equip. El Vaticà no és només el món dels eclesiàstics, tot i que també hi ha moltes dones responsables. És veritat que no n'hi ha moltes, però diuen el text que heu rebut, he fet un llistat d'algunes dones que estan al Vaticà. Ella parlava de la seva experiència en arribar al Vaticà, ella hi va arribar fa 10 anys, després d'estar treballant a la Conferència Episcopal de França, i on va tenir experiència amb molts bisbes i molts sacerdots. Segons ella, el més important és crear relacions, aprendre a dialogar. Diu, com quan a dona vius aquest esperit d'entrar en relació, pots dir la teva, podem dir la nostra com a dones, i sobretot en aquest estil de ser tots germans en Crist. Parlava també de la bonica experiència del Sínode dels Joves, on es va viure realment un estil d'escolta i de col·laboració, i en allà també hi havia bisbes i hi havia eclesiàstics. Diu que, evidentment, això no sempre és immediat ni fàcil. Més dones arreu, que hi hagi més dones arreu és una novetat. I diu, per ella, que ha treballat també en el moviment associatiu francès, en els escoltes francesos, ella va ser la primera dona que va dirigir l'escoltisme francès a França, i en aquella època, quan ella va començar, l'equip eren sobretot homes. I, per tant, no és només un problema dels eclesiàstics, sinó que diu, crec que hem de crear diàleg i hem de conèixer-nos més, perquè no hi haurà confiança i no podrem avançar si no ens coneixem i vencem els prejudicis. Quan va anar al Vaticà, perquè la seva comunitat no estava a Roma, quan va anar al Vaticà li van assignar una habitació a la casa del clero, amb 50 sacerdots. Al principi, explica, era complicat, però a mesura que es van anar coneixent, que dinaven plegats i que van anar parlant, van veure que es podien conèixer i sobretot va veure que havien de compartir una visió i es va de trobar camins per dialogar plegats, tot i que no sigui fàcil. Queden moltes preguntes per fer, però se'ns acaba el temps. Per tant, les condensarem i destinarem ara aquesta estona que ens queda a contestar-ne dues. Una ens arriba de part dels seminaristes de Barcelona. Diuen que la pregària, segons el papa Francesc, està en el cor d'aquesta experiència sinodal i li pregunten quant de temps dedica vostè cada dia a la pregària. Aquesta és una. I la segona és en relació a les resistències. Montserrat Manyer, de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat. Pregunta quines són les resistències que cal vèncer i si són generacionals, clericals, o si estan lligades a aspectes culturals o diferències entre continents. Allora, è vero che devo veramente ricordare che il processo sinodale è prima di tutto un processo spirituale che metta la preghiera al centro, l'ascolto della parola di Dio
e dunque è una scelta forte che l'assemblea di ottobre sarà aperta con una veglia di preghiera ecumenica sabato 30 settembre sulla piazza San Pietro con tutte le chiese cristiane, presiedata da Papa Francesco, come segno forte dell'importanza della preghiera, anche della dimensione ecumenica, e tutti i membri del Sinodo, dopo questa veglia di preghiera, faranno 3 giorni di ritiro spirituale prima l'assemblea formale. E posso dire che a tutte le tappe del Sinodo, specialmente per esempio quando abbiamo scritto questo documento per la tappa continentale, abbiamo fatto un processo di 12 giorni fuori da Roma con un gruppo di esperti, con la liturgia, la preghiera personale, insieme il discernimento. Allora è vero che io faccio l'esperienza, sono arrivata nominata a Roma 2 anni fa, che questo servizio di servire il Sinodo con questa e di cercare una forma di coerenza fa un appello per un cammino spirituale forte. Nella mia comunità, quando sono in comunità, con i tempi di preghiera personale e insieme, perché abbiamo la liturgia delle ore insieme, facciamo 2 ore e mezza di preghiera, abitualmente con anche l'Eucaristia, e questo è Poi adesso sono a Roma senza la mia comunità e a Parigi io vado regolarmente, allora devo fare anche trovare il mio ritmo, ma per me la preghiera personale è al centro all'inizio della mia giornata, alla fine, e quando sono molto gratitudina perché ieri sono andata a Moresa e a Montserrat, e per me tutti questi momenti sono veramente un pellegrino, il fatto di pregare nella Vergine di Montserrat, io faccio tanti viaggi, ma nell'aeroporto, nell'aereo o i treni prendo il tempo anche di pregare, ma come per tutti non è facile nella nostra vita, ma dobbiamo trovare, io cerco di una maniera molto umile, perché io faccio anche l'esperienza dei miei limiti, ma di essere veramente radicata in Cristo, e posso dire che se non sono radicata in Cristo non è possibile di fare questo servizio, perché è bellissimo ma anche non è facile. Allora grazie per la vostra preghiera e io prego anche per voi. Recordo en primer lloc que el procés sinodal és primer, abans que res, un procés espiritual, és a dir, al centre hi ha la pregària i l'escolta de la paraula de Déu. L'assemblea d'octubre començarà amb una vella de pregària, i també recordo de totes les esglésies, una vella de pregària en totes les esglésies cristianes, i recordo que el 30 de setembre hi haurà una vella de pregària presidida pel Papa Francesc. La pregària, deia, és un signe fort, i tothom, abans de tots els membres del sínode, abans de començar-lo, van fer 3 dies de recés espiritual abans de començar l'assemblea formal. Les etapes del sínode, les etapes continentals del sínode, quan es va escriure el document, abans de començar aquestes etapes es van fer 12 dies, van estar 12 dies fora de Roma amb experts, però també fent pregàries, fent la litúrgia, fent aquest discerniment. Per tant, 12 dies de preparació i pregària.
Fa 2 anys que soc a Roma i que serveixo al sínode intentant buscar aquest camí espiritual. Ella deia que en la seva comunitat, a París, tenen un temps per pregar personalment i juntes com a comunitat, també amb la litúrgia de les hores, i aproximadament són unes 2 hores i mitja al dia. Ara que és a Roma i que no està en la seva comunitat a París, ha de trobar el seu ritme per pregar personalment, que com ella deia és el centre de la seva jornada, de la seva vida. També recordava que ahir que va anar a Manresa i a Montserrat van ser moments preciosos de peregrinatge i també de pregària, i que sempre que viatja, i viatja molt, intenta, per exemple, a l'aeroport mateix buscar aquests moments de pregària. No és fàcil, deia, la vida que portem tots, però hem de buscar aquest temps per pregar. I ella ho diu perquè està convençuda que la seva vida s'ha d'arrelar en Crist, perquè si no, no seria possible fer el servei que fa a través en aquest sínode. I agraeix també totes les pregàries que pugueu fer per ella. Nathalie, sorry, I don't speak French. Thank you very much for coming. On behalf of Tribuna Barcelona, different institutions, as you know, I represent Escola Cristiana Catalunya, so I'm representing 400 schools in Catalonia with more than 200,000 students. We have a big challenge of listening them. We wanted to give you a small present, and we hope that it reminds you of your visit today in Placenza Gracia. Thank you very much for sharing your time and your knowledge with us, and you're always welcome here. Bé, mentre li hem donat aquest petit present, que és una reproducció de la Casa Batlló, un anunci final, un moment de silenci, sisplau. Us anuncio que la propera tribuna serà el dia 15 de juny, dijous, i que el ponent serà el teòleg basc Jesús Martínez Gordo, catedràtic emèrit de Teologia de la Facultat de Vitòria i professor actualment de Cristianisme i Justícia. Per tant, José Ignacio doncs, el deu conèixer molt bé, i els que han vingut de Cristianisme i Justícia. Ell ens parlarà sobre com podem interpretar què està passant a Alemanya amb el sínode. Per tant, us demano que us reserveu aquesta data, 15 de juny, Jesús Martínez Gordo, teòleg basc. Crec que és el principal expert que hi ha en aquests moments a l'estat espanyol sobre què està passant al sínode a Alemanya. Moltes gràcies a tothom i fins al mes de juny.